Amici carissimi del canale Obus The Second Side e ben ritrovati su Plague Tale Requiem 14 di 17 capitoli Siamo ormai quasi giunti alla fine di questo drammatico quanto avvolgente ed affascinante viaggio nel mondo di Amicia, Hugo, Lucas, Arnaud, Sofia e i Ratti Siamo usciti dall'isola di Lacuna, abbiamo recuperato Lucas, abbiamo perduto la mamma, triste mavero Ugo è abbastanza scioccato, abbiamo raccattato Arnaud, l'abbiamo salvato nonostante ci abbia traditi Però, e abbiamo ritrovato la nostra Sofia che ormai è la nostra barcarola che ci porta controcorrente Bene Parliamo con A parte che hai i fulmini nella faccia per il resto Che senso Ti prego non fare promesse che non puoi mantenere perché sai bene come finisce questa storia Sì Ogni volta che dici sta cosa Vediamo qua che abbiamo Bene Andiamo a vedere a Sofia come stava Ciao Bella Ciao Bella Benissima La Chirosa La Chirosa La Chirosa Questa si vuole imbucare ragazzi Si vuole imbucare La vita di Mara non gli piace più Andiamo da Lucas Hey Oh hey How do you feel? You first Tutti graffi Tutti graffiati Scheggiati Devastati Sporchi Puzzoni L'effetto della brezza Che cosa vuoi? Che cosa? Che notizie mi porti? Hey What's going on? Is he fine? Who knows? How about we ask him directly? All right Direi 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 Per avervi Inculati Vi stavo regalando al conte Quella spada conficcata però in mezzo alla nave Non è bella da vedere E te pareva Te pareva Izzica Er conte Non potremmo fare A fare con conte L'amma a eliminar Vabbè Ok Non potremmo fare Non potremmo fare All right All right All right All right All right Come on Faster That bastard Can't let go We have to die We have to die They board us Done Good They're still closing the distance No, no, no What now? Turn the tail to the wind We need a better angle Vai La vedo malissimo ragazzi La vedo molto male È quasi È quasi Ma perché mi punta e non Non li prende Ecco Così Brava Ma non Ma perché tiri alto Non ne prende uno Ecco Uno l'ha preso Boh Au È bello che sto mirando Nella loro faccia Ecco Ok Ma sono troppi Boh C'ho le fiamme Tutte attorno a me Niente Proprio Io miro Ma questi Non li prende Oh Cazzarola No Oh No Amicia Amicia What's going on Un magiello Non potremo far Fargo cont La freccia Proprio E gli passa Attraverso Minchia È un disastro E dove sono Tutti gli altri Lucas Columbia No Non Non V sont Lui Non potremo Non potremo E Te digab Assa Ci我覺得 Do He Già Asi Di Vi Già Those Bella La freccia Bella Ma no l'abbiamo preso La freccia mi sembrano le frecce Ah ce l'ho Ma che cazzo Ma dove hai sparato Bravo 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 Eee Abrech Bella Vai vai Borca miseria Minchia scappa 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 Minchia Bella Bella Minchia Che cazzo abbiamo sparato Bella Dai Vieni qua tu Aia Vamo Minchia no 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 Bella E che cazzo ne so io No L'avevamo fatta Ora si incazza Ho fatto delle foto Hugo come here Sorry child The rats can't help you here Certo Ma la barca Che ha la colpa del Colpo del samurai Quello lì Con un colpo di stendo Ma di dove Ma in quale concepimento Con un colpo di stendo Enrico Dico E' un grande Dico Certo Vico Lo Dico Fai Bocat E' un Dei Bocat E' un Bocat E' Un Bocat E' Un End E' Un Ma quello che è rimasto è l'impiedi svenuto? Ah, lo vuole usare come arma. Ah, vabbè, ma tu sei fatto, fratello. No, no, che finisce questo, oh! Ma che è? Un sacco di patate. Via! Wow! Non troppo male, ragazzi. Ah, ma questo era il capitolo 14? Allora può essere già famo oggi, arrivare alla fine, eh? Stay tuned. Capitolo 15. E Sofia? Che ci dai la droga? Che, può fare giochetti? Ah, bello. Eh no, eh. Eh, non è il momento. Per questo l'ha preso. Ah, è vero, ci sono pure Sofia e Lucas, stavolta si sono salvati. Va bene, è una bella notizia questa, ragazzi. Quante volte sei finita, malata? Arpionata. Spettacolo, ragazzi. Sapete cosa significa questo? Altre guerre, altre battaglie, altri guerrieri. Ci sentiamo meglio, possiamo fare la terza guerra mondiale, allora. Però ne abbiamo ammazzati un bel po', ancora una volta. Quante ne abbiamo collezionati di stigatate? Ah, ma perché eri convinta che potesse ritornare in acqua? Sì. Focus. È la fine. Ma ora gli dici grazie? Che ci aveva venduti allo stesso che c'è... Si è fottuto a tuo fratello. E andiamocela a riprendere. Dammi a ripigliare quello che è nostro. Sto le bombe, ah. Andiamo a riprendere. Andiamo a riprendere. Basta! I'll handle him. Like hell you will. Listen to me for once you damn mew. Why? So you can have your revenge? So that you can save your brother. I'll make you tell us where Hugo is. Potrebbe funzionare. Cover my ass and stay alive. Ecco, chissà problema. Ma coprire lo suo culo. I'll handle this one. Kill the girl. No. C'è una freccia là, lobbista. E' uno spalbarino là. Partiamo. La guerra. Cazzo. What have you done with the boy? He's my son now. My secret weapon. The child is went up now. You won't finish. Ugh. Deprila. Oh, I will. But I'm going to get you. Ah, così. And her, for goodness sake. I will. Right away. Demanish them, girl. You're tougher than they are. Where did you take my brother? Where did you take my brother? I can't say they give you a quick dance. Where's the boy? No. I'll compromise. Sembrava strano che ancora fosse vivo. Ah, no. I will avenge Jarcapteus. And all the innocent to murder. Your corrupt and blood. Or some death ground. I'll slay that witch myself. Don't underestimate her. Ma no. She has power over the child. He's my brother. La scelta, due in un colpo solo. Mitico. Why would I talk to a dead man? The child won't be at all. Bella. You're losing time, Arno. We must fight Hugo before. Before Hugo. Alle spalle, alle spalle, alle spalle. Alle spalle. Che ancora è vivo. Alle spalle lo dobbiamo prendere a questo. C'è poco da fare. A questo, alle spalle lo dobbiamo prendere. A fangolo. No, che sta succedendo? No, no, Hugo, siamo vivi. Hugo, no. Siamo vivi, Hugo. E' andata, Marcy. E' andata, Marcy. No. Mi sa proprio di no. Immediatamente. Scappa, scappa. Scappa, scappa. Gia? It's your last chance. Why did you do that? Why did you do so? Which are no one. To fill the void left by your son. Do not freak at him. His blood is on your hands. It's one of the war. Or if you abandoned this to the end. No. But you can redeem yourself. Give a note will come on. No. Stop the madness. And let the boy go. Madness makes this world go around. Sì, tu lo farai. Mi piace molto per te ucciderti. Ho bisogno di solo di te ucciderti dove ti uccidere. È così confidente. Signor, dobbiamo evacuare ora. No, abbiamo finito questo. Uccidere il Dio! Sto cercando di salvarti, voi uccidere! E la mia fede ha guionato la mia armata. Può che sia più di giorni. Emily è morta. È stata la sola chance che questo mondo ha dato. È stata una volta per la pazza. Ma tu hai dovuto rinunciare tutto. Tutto che ho avuto! Tu hai rinunciato con le miei! E la tua tecnica è brutta. Tu hai spento molto tempo trattando con Starmar. Ma no! Scappa! Corri Forest! In serio, ladra. Questa è veramente un dito nel culo. Questo è un dito nel culo, ragazzi. Non è un dito nel culo. Non è un dito nel culo. Non è un dito nel culo. E tu non è un dito nel culo. E tu non riuscire. Tu non devi essere qui. Tu non devi essere qui. Ah! Bastardo! Stop right now! Che c***o ragazzi. Quanto è difficile questo momento, ragazzi. Veramente difficile. È difficile, eh? Difficile, eh? Difficile, eh? Veramente difficile anche perché... Ma è arrivato quello il grosso. È arrivato quello grosso, ragazzi. Quindi tu pensi che questo cover è sufficiente? Stop qui! Ah! Sì! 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 A questo lo dobbiamo prendere di spalle, ragazzi. Sì! E allora... Giassi! Sì! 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 Non gli abbiamo fatto niente Non abbiamo fatto il solletico Abbiamo sprecato solamente delle cose Che fai solamente il solletico Raga Abbiamo fatto il solletico a questo Le spalle mi devi dare E io ti punisco Ma mi devi dare le spalle Come out from beyond that Fast Deve essere una caccia Che gli dobbiamo dare noi a lui Ragazzi è difficile Che non si gira È alle spalle che lo dobbiamo colpire Mi vede al buio Non ho cos'altro fare Devo solamente prenderlo alle spalle Ma non si girerà mai È frontale Vedete Devo trovare il modo Di farlo andare a lui Avanti E io stargli dietro E fargli il culo Ma la vedo molto difficile Vedete Ehm Uno spreco di risorse Non riesco È il tempo che lei si toglie la cosa di dosso Che prende la mira Eh sì, ciao Quello nel frattempo già Qua Ecco, questo dovevamo fare Era questo quello che dovevamo fare Ci hanno ammazzato Arnold Con un bel colpo mirato Gli hanno fatto in due a testa Ecco Lasciami morire in pace Se l'è guaiata, è andato È andato Lo posso dire che sono un po' commosso? Lo posso dire Mi sento un po' commosso Ai no Su mio naso No Ci aiutate fino alla fine È stata un'amica Ci aveva tradito all'inizio Ci aveva dato impasta al conte Ma poi ci ha servito il conte su un piatto Onoriamo la sua morte Siamo subito È una buona Dice È una buona Tu l'ai fatto, tu idiota. Ora tutti ti ha dovuto. È tutto qui. Le ratti si spaventano non c'erano. ma hugo dov'è perché adesso anche sofia servirà alla causa dopo la morte di arno la morte è gloriosa di arno potrebbe raggiungiamo hugo il sole morente è vero ha dato la sua vita ma dove stanno sti segnali il sole eh non lo so mio caro corri va la sottoterra ma questi come what happened gli fanno dei neccorgi questa è la rabbia di hugo le porte dell'inferno si sono aperte il periodo tipico medievale delle superstizioni della fine del mondo una tragedia madonna mia oh che facciamo oh Vai, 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 vai! Fuoche e fiamme Benvenuti a COD Vengono da dentro Vai, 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 vai Madonna, marò, marò Madonna, ragazzi Ma ragazzi, ma che cosa sta succedendo? Non possiamo rallentare Non lo capisci, Lucas? Siamo inseguiti, perseguiti No No Madonna mia, ragazzi Ma un finale del genere è pauroso Eh, non lo so Se è stata opera sua Probabilmente La rabbia, l'incazzatura È morta la madre Non l'abbiamo portato a Disneyland Insomma, sarà incazzato per tanti motivi Oh, oh Ma non lo va a mandare a casa in montagna Ho fatto la battuta quella E dove lo troviamo? Mezzo ai dobi? Azzo, signori Capitolo 16 Re Yugo Ci siamo, amici Ci siamo No, no, non cominciare Non cominciare, eh Non è che ogni due capitole mi svieni Eh dai, eh I must say It's an honour to have you by my side You're the most reliable Steady Yugo Nice thing in the world Lo capisci, Yugo I don't know But, uh You're my family Sì, possiamo andare? Ecco Ha ragione Sofia Sofia è con me Oh, che bella scena Non ti preoccupare Ci pensiamo Ok, andiamo Trova Yugo Nonostante sia il penultimo capitolo C'è sempre roba da prendere Eh, possiamo migliorare qualcosa qua Nel frattempo che scorrono c'è i milioni di Eh, ma questo non Much better Much better Ma se ne stiamo finendo Sì, sì, ma con calma, no Con calma, con pazza Sì, sì, sì Fate pure, non è che abbiamo per mura, no No, vabbè, fate Tagliamo corte Madonna mia Sul mare Ma veramente? Non è che Non è che Bensai, bensai Noi Anche Dalliamo Me Siamo Noi Mi Siamo Siamo Ha Ma Ma Siamo Ma Siamo On Mi Mi tti Mi Non Ma Ma Mi Siamo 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 andiamo ma ci dobbiamo duffare veramente? oh cazzo oh stai sognando non lo so forse a vera ma siamo sott'acqua? ma si queste cose ci capitano spesso ogni settimana giorni feriali vestiti non siamo annoiati ti veniamo a prendere dai vediamo tu sotto il sole E dove finiscono, Hugos è vicino, bisogna trovare a Lucas prima. Madonna mia! Ma quello è tranquillo! Cioè? No, non l'ho capita questo. Ma non l'ho capita. Via! Che culo! Fino alla sotto dobbiamo arrivare. Non ora! Che culo! Io stavo andando dritto, ragazzi. No, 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 aspetta, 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 aspetta. Non ora! Ora! Ora è aperto. Meglio, andiamo. Qui, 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 qui. Bella! Ma dove andiamo? La, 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 la! Si sono portati via tutte le cose. No, non, no! La, la dietro. Porra, guarda! Ah, non, non seg sharkò! Andiamo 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 Ma facciamo tutto il tempo così? Il tetto il tetto Ora no, ora non ti muovono Madonna mia ragazzi, ma non ancora per molto Sì, sì, già va Ma ci avete fatto caso che è come se stessimo sott'acqua? Mamma mia Che finale è ragazzi? E noi dobbiamo andarci perché non vediamo l'ora Questo tutto nel capitolo 17, proprio quello finale E questo è il ultimo capitolo Tutti i luoghi naturali stoppiti qui Andiamo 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 Uno Due Tre Mi sa tanto signori che Siamo Siamo Alla fine Io vado dritto Io continuo ad andare dritto Esatto Corriamo così arriviamo prima Il problema è che non lo so se è contento di vederci E l'ucelo Ci sta dando l'indicazione di dove andare La seconda E l'abbiamo già vista questa cosa Certo che significa qualcosa? Ci stanno indicando la via Esattamente Mi stanno indicando proprio la via Mia cara Eh ma tutte quante portano al centro Al centro Sì anche io Mi sa di sì Ragazzi pazzesco Mi sa di sì Mi sa di sì Quindi dobbiamo andare al contrario Dobbiamo andare al contrario Eh ma cosa? Stiamo andando al contrario? Stiamo sperdendo nel nulla Alla parte opposta Ma se mi dai un'indicazione Amore Amore E' ora Nooo E che è questo cosa? Ma come? E' l'unico E' l'unico E' l'unico E' l'unico E lo so Infatti quello è il problema E' l'unico E che dobbiamo fare Ci facciamo prendere Ah ragazzi Surreale Ma cosa? E' l'unico E io ci vado In linea retta. Ci sto andando al contrario. Non li sto seguendo, capito? Quello è il problema. Dalla parte opposta. E ho capito, però siamo sempre... Un'altra volta. Un'altra volta. Un'altra volta. Un'altra volta. è qui do mio papà Ma veramente? Cosa? Linea retta Ma io non lo so se stiamo andando in loop Ma altra volta Ma allora non stiamo facendo progressi All right, stop making the same mistake You have to move forward Endless fight The answer you're looking for is close An illusion of protection Appraison Yes A symbol of long ago God damn you No, hell no You're almost there I'm trying This is just I feel like Part of me doesn't want to It's always like this Changing takes time I won't let you down You hear me? I'm coming for you Oh, come la sensazione Siamo, eh Il problema è come Pazzesco ragazzi Again Allora, c'è un bracere? No, the rats I'm tired You can do it Let go Who wants surrender? Put out this flame and join me Yes Just one extinguisher I'm scared There I get it This is pointless I surrender I'm tired of all this Too tired to fight Please, I need to see you I'm proud of you Eh, l'hanno fatta Where are you? I'm here Hugo Come, come Hugo è una proiezione Non è più vivo Ma non è vivo Non ci credo Non lo so Perché mi sono un po' Cagariata addosso Ci mancherebbe altro Per lui, non lo so Ci ha fatto arrivare lui qua Allora, lì c'è il salotto Una storia Favolosa Favolosa Cento, mille giochi così Ragazzi Hugo We tried all we could But it's a big mistake So many people are dying right now I can feel it And it's just the beginning Let's just get out of here We can make it stop We'll find mother's house And live Really live But We've earned it This place feels Familiar E da dove siamo partiti Hello Can I Do something For you Hello Ricordate What's going on with you Mr. Boy He killed her I'm sorry Killed her What the hell Mi stiamo ammazzando noi She's right I'm doing this How I see no rats It's the mistake I made It's what I've become Let's not stay here Come We need to fix this Amicia We We'll find the solution But first we must get out of here Yes C'è Ogni passaggio che facciamo Praticamente Sono tutte le anime Che abbiamo incontrato Mercatico Tutti i posti che abbiamo visitato I can't Just focus You did it before Have you already forgotten It's a lie It's the macula playing tricks I am the macula now I am What? No You know it could happen It's too late No, no, no I let the macula take all of me Now this is what happens I I know You must do something We must stop people from dying Maybe if we leave It will stop Hugo, can it stop? I'm meeting with Alicia Not just them But all the others And even more As the rats spread So this is the end Not completely We have one chance E qual'è? The last one Tell me I'll do anything I think you know already I You must stop me No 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 Mi stai chiedendo una cosa paurosa If I kill all I love All these nice things You showed me I understand No, ma mi stai chiedendo una cosa È improponibile Bussiamo? Ma io non lo voglio uccidere All right What now? Hugo Where are you? Where are you? I'm sorry But you're ready now To save everything Ready? How can I be ready for this? I know But I can't stop myself now Only you can stop me Hugo I love you I've been happy with you Goodbye, Alicia Ragazzi Mi sto veramente fra poco mettendo a piangere Mi sto per mettere a piangere ragazzi Te lo giuro But when you're gone But when you're gone There'll be nothing else I'll be alone All alone I can't Non riesco a parlare Non riesco a dire nulla Perché un finale del genere Non me l'aspettavo Ragazzi Non posso credere Che dobbiamo fare fuori Uyuko Per fermare tutto questo Lucas Dammi tu una risposta Tu che sei l'alchimista Trova una pozione Una cosa Una Lucas I'm here I'm here I'm here Oh no Can you stand up? Yes Pazzesco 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 He's there Yes Do you know What you have to do Yes Cosa? La mamma fare fuori, no? Un gran finale Ragazzi E là È Yugo Ragazzi È Yugo Amicia We're here I know E che dobbiamo fare? Dobbiamo lasciare Dare un colpo di fionda? No ma stai scherzando No non lo posso fare ragazzi Ragazzi Non lo posso fare Madonna mia Che finale Ragazzi Ma che finale Un anno dopo Ma un finale Pazzesco Ragazzi Giugno 1350 Tutto finito Eh si è tagliata pure i capelli Alla fine Alla fine Ci è arrivata in montagna C'è Sofia Vestita sempre alla stessa maniera Eh Vai arrivare. Non sono ancora scioccato ragazzi, sono visibilmente ancora provato, il finale del genere segna questo titolo come un capolavoro, un po' di bug, fatto veramente graficamente in maniera spettacolare, con graduazione alla solo studio. Una narrazione meravigliosa. Non so cosa può succedere adesso, a questo punto scusatemi cosa... Ancora la macula? Ma che te ne frega, ma veramente? Ma infatti... Come minchia, sei stato praticamente per 17 episodi a fare la guerra e ti mancherà la pace? Ok... Ok... allora riconoscono e scappano questa è la signora dei topi la posa è la gambe dobbiamo raggiungere la cima dobbiamo andare ancora dimostrazione delle nostre abilità non è che stai spiegando questo ultimo capitolo è fatto per mettere alla prova ancora le nostre abilità ma non ce n'era bisogno ah è qui dove è sepolto Yugo? ah e allora si c'è un perché c'è un po' che c'è un po' che c'è un po' che c'è perché tuo fratellino piccolo l'hai dovuto fare fuori tu forse però hai salvato il mondo no neanche lui si è arreso mai che ci siamo chiamati this earth remember how much you loved it may it remember all you gave to protect it giusto ci sta un finale del genere uno spezzato però è giusto avevo detto poco anzi che avrei preferito che finisse con così però a finale troppo di chi lascia così invece questo tocco di grazia per andare a vedere il posto dove è stato seppellito ci sta ci sta signori siamo giunti finalmente alla fine di questo fantastico quanto drammatico titolo che ci ha accompagnati per ben 17 capitoli è stato fantastico e sono davvero contento di averlo giocato insieme a voi e che lo avrete a disposizione sul canale quindi vi invito a mettere un bel pollicione su ad iscrivervi a commentare fatemi sapere la vostra e noi ci vediamo alla prossima avventura ciao a tutti ciao a tutti ciao ciao ciao